Ciao amici, siamo qui a provare la roba giapponese, aspetta che ho sbagliato, la roba giapponese Il buon fraco, avete visto che è andato in Giappone a fare cose Sa lui cose, e ha portato roba giapponese da assaggiare tutti, cioè tutti, io e lui, e Light che sta dietro la triga Light mostra un dito Perfetto Signor Light cosa devo mangiare? Scego io, partiamo con quelli due piccolini, no, questi cosa, esatto, allora sì, lei, lei, tu mattina qui, questi cosi che ho già paura di sapere cosa sono, che cazzo è sta roba, sono pesca, la micro, la morte Tipo, la morte del corpo e dello spirito, e non sto scherzando Ok, ho il bidone tattico nel caso di sbocco, aspettate, io ti sbocco sul pavimento, eh, no, te ti arrangi Vuoi lasciarne una cadena? Allora, io, allora, te quale scegli, quella o la rossa, perché uno dei due potrebbe farti sopravvivere, mentre l'altro ti stronca definitivamente Sono due, uno rosso e uno, e uno Dato che il tuo colore è rosso, Giappone Dato questa, quindi, tranquilli Hai un accendino che do fuoco al bidone? Puttana che schifo Allora, sono tipo, quella che ha mangiato lui è una prugna, è un Umeboshi, che è una prugna sotto sale Vuol dire schifo? Sì, vuol dire Vuol dire una prugna? Sì Lei, signor, cosa dice? Io adesso vi faccio assaggiare quello che serve una cosa piccante, colora rosso là in fondo Tsumami, c'ho scritto Sì, no, c'è la foto di un calamaretto Oh, senti la zappata d'aria che esce da quel sacchetto Madonna Ma è tipo la pescheria mummificata Beh, avevi sentito il po' di mangiare per i pesci nel Umeboshi È vero, cazzo, ha lo stesso odore, però un po' meno È quello, è quello È il calamaretto secco Arancione Pensavo era meglio Ma è dolce Ma è dolce No, io non riesco neanche, no, io non riesco neanche a mangiarlo Porca puttana Saffatemi la foto Dammi quella Oh, dammi Porca puttana, sembra schifo Porca troia Dammi quella foto Che puttana Oh, no, questa sa di merda un sacco Non si piace Vai via madonna, vai via No, no No, no Ragazzi, per i cavati sono subito quelle pesanti Dai Sardini sotto sale Cioè a occhio poi, non so, magari sono sotto aceto, sotto un canto Sotto sale, sotto sale Allora, io dato che non mi fido della parte dove manca l'occhio Inizia dalla coda Inizia dalla No, no, io mangio in mezzo Ti fa inculare che inizia dalla coda Fa schifo il cazzo Per quanto in me la bocca ragazzi Già fatto Oh Dai, adesso volete un po' di dolce? Provate questo Quello è buono Quello è buono Ah, beh, è tipo una barretta di cioccolato Proprio Merz È vuoto Non c'è niente di Grazie Prego a lei Questo è quello buono No, questo Dai È tipo Un po' di Quei wafferini di me Lo hacker È vero È vero Guarda che se l'hai mangiato tutta No, è buono Non devi entrare in quattro torino a volte Fai bordello Ah, questi Ma quelli sono semi misti No, quelle sono Noccioline Quelle sono noccioline normalissime Fatta ancora, sono semi misti Semi No, ma è pure piccante Puttana, sguaglia No, di me la pace piccante arrivo Gli arachidi ci stanno però sti cosi Non so cosa siano La È più gelo di un animale quello Te lo dico io La nerchia di qualcuno Ahahahah Allora, provate Sempre quelli Facciamo quelli piccoli Questi cosi davanti Quelli sono buoni Oh, porca puttana No, quelli sono buoni Mi spira molto poco Spoiler Si mangiano No, vaffanculo Grazie al caso Ehm, c'è l'alga C'è l'alga C'è l'alga Sono tipo quei salatini La pasta La consistenza è una merda Però si mangiano Si mangiano Il bacchettone Questo era il reparto snack marci È un bastone di? È un bastone di bastoni Un bastone non identificato È qualcosa Sappiamo che è qualcosa Probabilmente hai visto qualcuno mangiarlo No, neanche da loro lo mangiano Mangiamo Vai, vai Ah, è tipo anche questo è un salatino di merda Ma è vuoto dentro Sembra, sai quelli lì tipo Che si manda ad aperitivi Quelli con tutto il sale sopra Come si dà? Si, però senza sale Fa schifo al cazzo È tipo Questo è il culo di un pesce Questo è l'altro culo del pesce Quello è tipo della roba intempura No, no, questo è pesce bianco Guarda, ti ha mangiato Eh No, questo divano Non sa di niente Questo è divano Poltroni e sofà Gli artisani della qualità Autentica qualità Ma non puoi mangiarli i divani Cazzarola Che schifo Ma è buono No, quello dovrebbe essere buono Quello dovrebbe essere buono Allora C'è la foto C'è la foto dei Sufficini Findus Ma dentro mi convince molto molto poco È un Sufficino Findus schiacciato in autostrada Loro fanno 5.000 scattoline così Li metto in pronti Sì, sì Infine poi passano sopra con un urlo Poi lo apri e ti senti la puzza di scoreggia E ecco È giusta, è quella, è quella Vedi che c'è la strisciata dei copertori c'è? Quindi confermiamo che i copertori ci sono Ehm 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 Ma merda Quando ti mangi la suola delle scarpe più o meno Che cazzo è sta roba? Io fin dall'inizio ho avuto tante aspettative per quello Io credo Allora raga, poi rimettiamo È leggerissimo sto coso Cioè non pesa un cazzo Quindi è una roba disidratata Oh Ehm No Come tutto Odora del Sa tutto di pesce marcio Anche le prugne sapevano di pesce marcio Porca troca Raga, lo appoggio qui Io mi prendo un bel pezzettone di cartone Però lo definirà Eccolo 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 Allora Oddio Ti dirò Sa tutto di quel maledetto pesce dolce Gua Signor Light Il terzo giro Scelgo io Qualcosa di bello Qualcosa di buono Proviamo il milk tea Quello è buono Però era la cosa più buona che potevi trovare nelle macchine Cheers Cheers Mmm Si cazzo si beve bene Ed è ancora buono Questo Facciamo vedere Quello è tipo zenzero Il loro zenzero rosa Fritto Secco Seccato Zenzero? Si è zenzero Come stendere il zenzero Allora adesso spiegatemi Vedete questa cosa sull'inizio della pagina? Si si Adesso Spiegatemi che cazzo c'è Fa vedere Nooo Adesso spiegatemi dove cazzo vedi questo in questo E l'evidenziatore che aveva all'elementare Ma puttana troia Stesso colore Aspetta Dai Andiamo Sono tipo patatine Con un retrogusto di zenzero È mangiabile Cazzo No Più o meno dai Più o meno Signor light Quello? Questo? No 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 Quello Nooo Questo è Un calamaro Un calamaro Un calamaro Un calamaro Ohisama ga nobongue Aatakai Chioubi noasai Perca Fun Un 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 Grazie a tutti